marzo di primavera vestito nel limpido cielo so del primo garrito è giusto il proverbiale detto san benedetto la rondine sotto il tetto ritornano le rondinelle e i loro nidi hanno lasciato oltre oceano i caldi lidi marzo è un mese pazzerello un po di sole di vento di pioggia non dimentichiamo mai a casa l'ombrello marzo però porta secco la soave primavera il risveglio della natura porta gioia nel cuore di ogni creatura estasiati ammiriamo i prati verdeggianti fra le tenere erbette fanno capolino margheritine primule odorose violette marzo di primavera vestito guardiamo intorno indichiamo con un dito quanto c'è l'argito miriadi di fiori e fluvi nell'aria un tripudio di colori marzo è sì un po pazzerello ma non è un mese poverello ci ha donato la prodigiosa primavera gli alberi in fiore il tepore che ne liamo alla sera